E oggi è San Marci Andiamo a portare le rose in piazza Una da parte mia Una da parte dei viaggiatori D'oro E una da parte di tutti quanti voi Quanto amo sta città Ma you really love with the city It's a problem Come dice il Sadhguru Oh ci sto pensando eh E semo arriva in San Marco Oggi si festeggia San Marco E gli innamorati donano alla propria amata Un bocciolo di rosa Dopo oggi pomeriggio vi metto la leggenda del boccolo Quindi in una città che vedete già Vintita di gente Dove le mettiamo le rose? Un boccolo palazzo locale Colonna di Marco Colonna dello Stato Una da parte mia Una da parte dei viaggiatori d'oro Una da parte di tutto quanto il pubblico della pagina Samaici E dalla porta della città domani Parte un viaggio in Vespa A cercare Venezia Fuori da Venezia Qui c'è un mondo intero da scoprire Da riscoprire I veneziani facevano così Venezia era la loro base Ma il mondo era la loro casa E io comincio a uscirci con la mia Vespa Ma che bello che è San Marco in forma di leone E San Marco in forma di San Marco Ho delle vaghe idee su cosa trovare in questo territorio Cosa andare a cercare Ma mi sono dovuto appoggiare a chi questa cosa la sa molto meglio di me Ragazzi di Veneto Segreto Mi hanno aiutato a tracciare una mappa Questa mappa non ve la svelerò Ma sarà in divenire Vedremo delle cose fighissime Perché se lo posso vedere Grazie a voi E vedete Si parte Viva San Marco